mi hanno trovata su una spiaggia tra le alghe appena nata qualcuno aveva adagiato una coperta variopinta sopra gli strati di alghe e mi aveva posato lì proprio nel mezzo anche se non ne ho memoria deve essere per questo che vedere il mare in primavera suscita in me una certa nostalgia è come un ricordo vago una forma di bellezza la dolcezza di uno sguardo e poi paura una presenza minacciosa a turno vigilano su di me che sono ancora una neonata di tanto in tanto torna anche la sensazione di essere fasciata in una materia elastica e morbida quella penso che sia piuttosto la memoria fisica sepulta da qualche parte dentro di me delle alghe fresche infatti ho l'abitudine di giungere le mani e rendere grazie sottovoce ogni volta che mangio le alghe a wakame e nelle notti più tristi mi addormento sgranocchiando wakame essiccate a risveglio quando i pezzetti di alga hanno rilasciato nella mia bocca il profumo del mare tutto è passato la tristezza è stata assorbita dalle alghe quando il vento fresco soffia dolcemente sulle duni o quando le sferza e le foglioline nuove rinverdiscono gli alberi e i fiori selvatici spuntano dalla dura terra quando sto in riva al mare col naso in su e mi sembra che il cielo azzurro possa scorrere via e svanire in quei momenti provo un'emozione che non so spiegarmi come se mi trovassi in un luogo sconfinato allora mi dico che sono felice di essere venuta al mondo e mi sento piccola e grande anzi infinita al tempo stesso